Dove il tartufo? Dove il tartufo Zara? Scarca il tartufo Zara, scava Zara, bravo Zara! Dove il tartufo? Dove il tartufo? Dove il tartufo Zara? Porta qua il tartufo! L'hai scavato? Basta. Zara, dove il tartufo? Dove il tartufo Zara? Brava, Geralita! Basta qui! Guarda Zara qui ti va, guarda? Che è questo? che è questo? brava Gioretta! che c'ho qui? che c'ho qui? che c'ho qui? ah il tartufo c'ho io! l'ho preso? senti ancora l'odore? e Zara senti ancora l'odore? te lo ho levato il tartufo! basta Zara dai! Zara! Zara! seduta! seduta! Zara! giù! giù colete! si è accida questo quando stavo? Zara! seduta! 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 ci stai seduta? ci stai seduta? giù seduta! giù seduta! ci stai seduta? questa si è accida troppo manco più se vincola niente ci stai seduta? seduta Zara! seduta Zara! seduta! no! lo vuoi aggiustare? seduta! seduta! brava Zaretta! brava! brava Zaretta! che c'ho qui? che c'ho qui Zaretta? no! no! sai! è Cosa? ho c'ho quello? è Zara? vai! ho c'ho l'odore! hai...ove stai? ho cerco ho c'ho che c'ho! dove? dove c'è Zaretta? qua c'è Zaretta? dove c'è Zaretta? dove c'è Zaretta?